È stato un piacere avere qui il FAI oggi a presentare le giornate FAI di primavera per il prossimo fine settimana. È un momento culturale molto atteso, direi. Molti sono i volontari che si impegneranno, dai giovani, dai più giovani, a chi magari lo fa da molti anni, e questa è veramente un'ottima possibilità per riempirsi veramente gli occhi di quelle che sono le bellezze storico e paesaggistiche del Veneto. Sabato e domenica anche la provincia di Venezia è presente ovviamente alle giornate FAI di primavera, 33esima edizione, sabato 22 e domenica 23 marzo, e tra le 6 aperture c'è anche ovviamente il negozio Olivetti in piazza San Marco sotto le Procuratie Vecchie. Il bene FAI appunto veneziano è aperto dalle 10 alle 18 con ingresso a contributo libero. Segnaliamo la possibilità di partecipare a delle visite guidate particolari e delle iniziative particolari, che sono la visita guidata con la direttrice, un focus sulla figura di Adriano Olivetti, un focus sulla parte architettura curata ovviamente da Carlo Scarpa. Quindi vi invitiamo sabato e domenica al negozio Olivetti in piazza San Marco di scoprire quindi il bene FAI insieme alle aperture garantite dalla delegazione di Venezia. I beni FAI nel nord-est sono tanti, si parte dal Trentino con il Castello di Avio, che è il primo bene FAI aperto al pubblico nel 79, a Trento dal 2024 è presente un piccolo bene, l'Aula del Simonino, fruibile attraverso un audioracconto. Nel Veneto invece nello specifico siamo presenti a Villa dei Vescovi sui Colli Euganei in provincia di Padova, Memoriale Brion, molto noto perché appunto è un'altra opera dell'architetto Carlo Scarpa, San Vito del Tivoli in provincia di Treviso, e poi appunto Venezia con il negozio Olivetti, non dimenticando che il FAI nella seconda metà dell'anno inaugurerà il quinto dei 5 beni FAI che aprono in quest'anno speciale, che è il 50esimo, che sarà al Monte Fontana Secca in provincia di Belluno. A Venezia il FAI aprirà la sede regionale della Banca d'Italia, Palazzo Dolfin Manin a Rialto, e questa sarà un'apertura su prenotazione. Ci si prenota sul sito Giornate FAI. Poi Palazzetto Bruzzane, centro de musique romantique française, è un centro musicale bellissimo. Poi Palazzo Labia, sede regionale della RAI, e l'Accademia di Belle Arti, già ospedale degli incurabili, dove avremo anche delle iniziative e delle visite speciali in cui gli studenti e i docenti dell'Accademia mostreranno il loro lavoro quotidiano nei loro laboratori di anatomia artistica, grafica e pittura. Sarà una visita elettrizzante. E le giornate FAI per noi sono un'occasione speciale per comunicare a un pubblico veramente amplissimo. Raggiungiamo il 1.000.000 di visitatori durante le giornate FAI, la bellezza e quanto prezioso sia il patrimonio di questo paese. Lo facciamo attraverso una rete territoriale tutta fatta di volontari e di studenti. Il progetto che il FAI ha realizzato con le scuole si chiama Apprendisti Ciceroni, è un progetto di un fascino smisurato. Gli studenti studiano prima come presentare questi beni attraverso approfondimenti culturali, ambientali, di contesto, e poi si rivolgono al pubblico dei nostri visitatori, che io vorrei ringraziare perché è proprio l'afflusso dei visitatori che pazientemente aspettano il loro turno per entrare in questi siti aperti che ci dà la forza per continuare ad andare avanti, a diffondere la conoscenza di un patrimonio straordinario, la consapevolezza di esserne responsabili e quindi l'amore per questo patrimonio che ci porta poi a conservarlo, tutelarlo e sentirlo nostro.